Allora, facciamo questo filtro ASMR Challenge Vediamo che drinker ci esce Makeup Ti applico questo olio labbra stupendo Non ti muovere Vediamo cos'altro ci esce Bottiglia di dimensa qui Vediamo cos'altro ci esce Un'altra volta Forza, un altro trigger Ma sei serio? E siamo a tre Mamma mia, perché? Oh wow Allora, guardami bene, ok? Guarda bene lo schermo E segui la penna, ok? Solo con gli occhi, non con la testa Solo con gli occhi Bravo, bravo così Allora, andiamo col quarto trigger Tu continua a guardare la penna Mouth sound E finiamo con i mouth sounds E finiamo con i mouth sounds E finiamo con i mouth sounds Grazie a tutti